Si è conclusa la 60ª edizione del concorso polifonico, una edizione in grande stile che testimonia il rilancio di questa manifestazione già avviato negli ultimi anni. Le immagini che osserviamo si riferiscono alla cerimonia di consegna del premio Award per i cori non in concorso, invitati dalla Fondazione Guido di Arezzo a prendere parte a questa edizione. Il polifonico 2012 lo ha vinto il coro sloveno di Lubiana, diretto dal maestro Sebastian Brovnik. Gli sloveni si sono fatti soprattutto apprezzare dal punto di vista tecnico e da quello stilistico, eseguendo un repertorio che ha spaziato su 4 secoli di polifonia. Il Festival Popolare, invece, è stato appannaggio degli universitari filippini di Quezon City, i quali hanno firmato molte belle esibizioni, garantendosi il consenso popolare. Passa dunque in archivio una edizione molto partecipata, della quale gli organizzatori e soprattutto il pubblico si sono detti soddisfatti. L'edizione è andata avanti senza contrattempi, a parte il caldo eccessivo, e le varie locazioni del festival si sono dimostrate adatte a ospitare la rassegna. Il sindaco Fanfani e l'assessore Macri sperano che dalla edizione del prossimo anno il concorso possa essere di nuovo ospitato nel Teatro Petrarca. E quanto sperano tutti. Vorrebbe dire riavere a disposizione uno spazio artistico di primo livello per tutta la città.